Il titolo di oggi della giornata odierna è Armonia in pratica ed è organizzato dalla società Armonia, che si occupa di sicurezza sul lavoro e formazione, e avviene negli spazi formativi di Tergas a Noventa di Piave. È una giornata che ha come tema appunto la formazione e la sicurezza sul lavoro. Io sono qui in qualità di presidente di Confapi Venezia e noi come sindacato datoriale abbiamo sottoscritto il piano strategico 2021-2023 per la sicurezza e la tutela della salute sul lavoro, come appunto deliberato dalla giunta regionale. L'abbiamo fatto perché crediamo che la sicurezza, in particolare quella sul lavoro, dei luoghi di lavoro, ma sia uno dei valori fondanti dell'attività imprenditoriale. È uno dei valori sul quali gli imprenditori devono porre la loro attività di impresa. La giornata di oggi è un format assolutamente innovativo perché consente alle persone, a tante persone, perché gestiamo oggi più di 100 persone, di fare i corsi e di poterne anche sviluppare più di uno contemporaneamente. Questo consente di razionalizzare e sinergizzare i tempi sia dell'impresa che della didattica. Oggi trovo doveroso ringraziare naturalmente per prima cosa la famiglia Zecchinel con la società Tergas per aver ospitato questo evento che per noi e anche per noi sindaci è molto importante, perché oggi si parla di sicurezza sul lavoro, che è fondamentale. I miei complimenti vanno anche a Confapi, perché organizzare queste cose nel territorio crea sensibilità, la sensibilità che è fatta in squadra con le amministrazioni, con i cittadini, con i lavoratori, crea anche poi l'obiettivo e si raggiunge l'obiettivo appunto della sicurezza. Oggi è molto particolare perché in un'unica giornata si concentrano più aziende che possono fare sicurezza sul territorio e sul lavoro, e quindi anche si ristringono i tempi e non si rischia di appunto perdere per strada alcune aziende che magari per celerità non volessero partecipare. Quindi ottima l'iniziativa, ma anche il modo in cui l'hanno organizzata. Ringrazio di essere stato invitato alla conferenza, alla giornata di Armonia in pratica. Ho visto che nella sostanza la formazione viene affiancata all'addestramento, cosa sostanzialmente molto importante, e di cui la normativa decreto legislativo testo unico 81 del 2008 ne fa non cenno, lo sottolinea, perché oggigiorno per utilizzare le tecnologie che ci vengono messe a disposizione dal mercato è necessario un addestramento, oltre che a una formazione. Quindi non possiamo fare altro, io e soprattutto i lavoratori e le aziende, di ringraziare l'esistenza, che ci siano delle persone che li affiancano nella loro formazione.